dal tutti in galera al tutti a casa. La Corte d'Appello di Milano ha assolto Deutsche Bank, DEPFA Bank, JP Morgan e UBS, imputate per la truffa dei derivati venduti al Comune di Milano. In primo grado le quattro banche erano state condannate a pagare 1 milione di euro di multa e alla confisca di 89 milioni di euro. Insieme alle quattro banche sono stati assolti anche 9 funzionari. La vicenda risale al 2005, quando il Comune di Milano aveva avviato una serie di contratti derivati di copertura dal rischio tassi su un bond trentennale da 1,68 miliardi di euro. Secondo l'accusa, da queste operazioni costruite sotto le giunte Albertini e Moratti, le banche avrebbero incassato commissioni occulte per 100 milioni di euro. Successivamente la giunta Pisapia ha proceduto a rinegoziare un accordo con le stesse banche, grazie al quale il Comune incasserà 455 milioni di euro nell'arco di 20 anni.